1 a 1 Gran numero di Rosso Cross morbido Si è stato facile Il gol di Benedetti Lo è ancora di più Questo di Gabriele Bernadotto Settimo centro stagione Minuto 41 E 1 a 1 al Monolis Ma tre quarti del gol Appartiene a Simone Rosso In primo tempo In pari c'è la sera E' una notte Capire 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 E' una